TG, una buona giornata, una buona domenica a tutti voi telespettatori e a tutte voi telespettatrici, ben ritrovati nei nostri studi. Pare stia migliorando la situazione dei nuovi contagi, infatti il numero nelle ultime 24 ore è pari a 253 nuovi contagi Covid scoperti con i tamponi, si diceva nelle ultime 24 ore in Veneto. Un calo, leggero calo, ma c'è, che si osserva come sempre anche nel fine settimana. Nessun nuovo decesso, questa è la notizia importantissima, e tra l'altro dall'inizio dell'epidemia salgono a 464.689 le vittime, ferme a 11.800, scende il numero dei positivi in isolamento domiciliare, si parla di meno 74 persone e i ricoverati invece nelle aree mediche sono meno 4. Un soltanto ricoverato in più per quanto concerne la terapia intensiva. E intanto la situazione nelle aziende dopo l'entrata in vigore dell'obbligo di presentare il Green Pass nei luoghi di lavoro sta coinvolgendo sempre più soprattutto i datori di lavoro. Ad esempio c'è un'azienda, parliamo della Zopas, che ha deciso di venire incontro ai suoi lavoratori non vaccinati proponendo quindi tamponi calmierati. Quindi vediamo un po' com'è la situazione in questa azienda e poi vedremo anche assieme appunto a tutto il comparto degli artigiani, andremo a vedere anche nel Padovano com'è la situazione, quindi subito il servizio. Un servizio interno all'azienda per effettuare tamponi al prezzo calmierato di 10 euro. Zopas Industries di Vittorio Veneto ha comunicato con una nota l'iniziativa ai propri dipendenti, specificando che il servizio dovrà essere prenotato in modo da non dover interrompere la giornata o il turno di lavoro, al fine di evitare che l'assenza possa essere classificata come ingiustificata. Opportunità rivolta ai dipendenti ma anche agli addetti amministrati e agli autisti che consegnino la merce. Dopo la giornata di ieri, con l'entrata in vigore dell'obbligo di certificazione verde per tutti i lavoratori del pubblico e privato, si guarda alle prossime settimane, quando i disagi, seppur limitati del primo giorno in diversi settori, potrebbero aumentare. Per Vendemiano Sartor di Confartigianato Imprese è necessario che si intervenga rivedendo il Green Pass, perché dice la misura aveva l'obiettivo di aumentare le vaccinazioni e gli effetti ci sono stati, ma ora resta uno zoccolo duro di persone che probabilmente hanno deciso di non immunizzarsi mai. Quello che è raggiunto, cerchiamo gradatamente di uscire da questo impasse, perché altrimenti ci crea qualche problema contingente, ma ci creerà anche qualche problema strutturale. Rimodulare l'applicazione del Green Pass in base al rischio di ogni singola attività lavorativa è secondo Sartor la strada da percorrere, continuando sempre a rispettare in modo scrupoloso i protocolli di sicurezza. Potrebbe essere anche un allentamento, tra virgolette, graduale in funzione anche della tipologia del lavoro e della tipologia della presenza nel lavoro di persone assieme. Ci sono settori che più di altri soffrono la misura della certificazione verde, come quello degli autotrasportatori, che non negano che potranno esserci disagi nella consegna delle merci. Ma per Sartor c'è un altro rischio legato alla carenza di manodopera, problema con il quale le aziende si confrontano da tempo e ora rischia di accentuarsi per il Green Pass, che coinvolge anche i lavoratori stranieri. Se ha difficoltà qua, ha sirene che vengono da altri paesi europei e quindi si corre il rischio che qualcuno vada anche via. La misura del certificato verde sarà in vigore fino al 31 dicembre, ma per Sartor va rivista ora perché, altrimenti dice, rischia di essere troppo tardi per l'intero sistema economico. Così sarebbe un disastro. Cosa rischiamo? Rischiamo di perdere competitività, di perdere produttività, di perdere lavoro. Oggi io credo che il Paese non possa permettersi di perdere risorse per strada. A proposito andiamo a vedere la situazione tra le varie aziende artigiane in provincia di Padova. Esordio positivo dell'obbligo di Green Pass nelle aziende artigiane della provincia di Padova, dove l'impatto è stato limitato. Nell'insieme delle nostre aziende associate c'è stata una mancanza e quindi un'assenza dal 5 al 10%, prevalentemente perché non volevano fare tamponi o perché le farmacie erano troppo impegnate, quindi non trovavano posti, qualcuno perché ha aderito allo sciopero. Per le imprese restano i timori, date le dimensioni e la scarsità estrema di manodopera specializzata. Per ora chi sta a casa è sostituito da colleghi che hanno accettato di fare un'ora di straordinario. Tra i settori più colpiti il trasporto. Principalmente non i bus operator,
ma i trasporti merci che hanno subito forse il maggiore danno, perché questi avevano come alle dipendenze personale dell'est europeo, che per la loro cultura, e mi fermo qua, non vogliono vaccinarsi. Sui tamponi a carico delle aziende il mondo artigiano è diviso. Tra i dipendenti non vaccinati si sta diffondendo la pratica della settimana corta. Alcuni dipendenti, questi pochi, ripeto, questi pochi o questi che ci sono, dicono: io mi faccio 2 tamponi alla settimana e il venerdì sto a casa. Per cui risparmio un tampone che sono 15 euro e mi faccio venerdì a casa. Sì, non è che noi nelle nostre piccole aziende possiamo fare questo ragionamento un tanto al chilo. Noi le figure sono importanti e abbiamo bisogno che le figure siano al lavoro, per cui chiediamo con molta responsabilità da parte nostra, però che anche i nostri collaboratori siano responsabili e che credano nel lavoro e nel posto di lavoro che diamo. E tra obbligo di Green Pass e manifestazioni contro che si stanno verificando, stanno realizzando un po' in tutte le città anche del Veneto, abbiamo chiesto alle persone in diverse piazze, con l'entrata in vigore appunto dell'obbligo di presentare il Green Pass sui luoghi di lavoro, cosa ne pensano, se sono d'accordo, sono favorevoli, se molti di questi hanno detto che diventa necessario, fondamentale avere il Green Pass per poter dare proprio questo segnale forte di ripartenza a tutto il mondo dell'economia e del lavoro. Ce l'ho il Green Pass, io sono a posto. Prima ci vacciniamo, prima guariamo tutto. E risolviamo questa problematica perché è insopportabile. Io ce l'ho, sono tranquillo, sto aspettando di fare la terza dose. Prima me la fanno e meglio sto. Tutto il resto sono carte che girano così tanto per girare. Non si poteva fare questo, non si poteva andare là. Comunque quest'anno abbiamo già raggiunto, mi sembra, un livello abbastanza buono e spero che migliori e che tanta gente che non ha fatto il vaccino si decidano a farlo, perché la salute prima di tutto. Il grande errore di questo governo è di non aver fatto obbligatorio la vaccinazione per tutta la popolazione, perché così non saremmo arrivati a questo punto. Esatto, forse qualcuno avrebbe ritirato i remi in barca, avrebbe pensato di lavorare, di guadagnare, di vivere e di uscire da questa crisi. Ho dovuto farlo per questioni lavorative, avrei fatto volentieri a meno di fare il vaccino, però sì, diciamo che hanno trovato questo sistema per renderlo in pratica obbligatorio. Cosa ne pensa di tutto questo, diciamo, combattere, lottare, manifestazioni, questo obbligo che sembra una coercizione impossibile da superare? Io non la vivo così e quindi anzi, sono a favore del vaccino e l'ho fatto per quello e quindi non capisco la polemica, cioè è solo voglia di far polemica per quello che vedo io. Sentiremo cosa ne pensano anche le persone a Bassano, ma c'è una breve pausa. E rieccoci in diretta, insomma, Green Pass obbligatorio per poter lavorare, da presentare dal 15 di ottobre scorso nei luoghi di lavoro. Abbiamo chiesto anche a Bassano, alle persone che abbiamo incontrato, cosa pensano di questa situazione. Io penso che è una cosa ben fatta, che si dovrebbe fare tutti quanti per la sicurezza, tutti quanti, di anziani, bambini, società e tutti quanti. Quindi va bene averlo anche nei luoghi di lavoro? Certamente sì, primi di tutti quanti. Io lavoro in ospedale, quindi sono stata una delle prime a essere vaccinata, farò la terza dose. Quando farà la terza dose adesso a breve? Penso in novembre, perché mi scadono i 9 mesi in novembre, quindi preferisco essere coperta. E cosa ne pensa del fatto appunto nei luoghi di lavoro, in tutti i luoghi di lavoro, sia pubblici che privati? Io sono favorevole, altrimenti saremmo di nuovo in lockdown. Ci vuole. Quindi anche nei luoghi di lavoro va benissimo averlo? Sì, è giusto, è corretto, perché se ci sono persone che non hanno Green Pass è un rischio anche per noi. Siamo a favore. Siamo a favore.
Guardi, siamo andati all'estero col Green Pass perché ce l'hanno chiesto, siamo andati in vacanza settimana scorsa al sud col Green Pass, nessun problema. L'unico sistema per risolvere questo problema è il vaccino. Un anno fa eravamo messi malissimo, il vaccino è stato venuto fuori e dà di ottimi risultati. Sono assolutamente a favore. Quindi favore del vaccino o favore dei tamponi, secondo lei? Entrambe. A favore del Green Pass, quindi che sia vaccino o che sia tampone, vanno bene entrambi. Ma secondo lei il costo di 15 euro da sostenere ogni 48 ore è giusto? Dovrebbe essere più calmierato? Cosa ne pensa in merito? Quello è il punto, diciamo, più su cui lavorare, nel senso che se una persona non si sente, preferisce non farsi il vaccino, forse non è giusto che paghi ogni 2 giorni, 48 ore mi pare, no? Sì. Ogni 48 ore 15 euro, forse un po' tanto. E a proposito di lavoro, a Oderzo accade che 4 camerieri non hanno il Green Pass, quindi non possono presentarsi sul luogo di lavoro e c'è un'attività che rischia di chiudere. I bilanci delle loro attività di ristorazione ad Oderzo hanno ancora addosso le cicatrici del lockdown e ora, dal 15 ottobre, Roberto e Alberto Peruch devono affrontare un altro problema. 4 dipendenti addetti ai servizi ai tavoli non hanno il Green Pass, niente vaccino e nessuna disponibilità al tampone e non potranno lavorare per i prossimi mesi. Il rapporto di lavoro viene quindi congelato finché permane l'obbligo di certificato verde. Lei ha provato a cercare del nuovo personale? Sì, abbiamo provato, ma non è così semplice. Puoi trovare gente ma inesperta che come fai a inserirli dentro in un contesto come il nostro che fai 200 persone in un colpo sì, 200 persone al giorno e se sono inesperti ti trovi male e comunque non ce ne sono tanti in giro che vogliono fare questo lavoro qua. Le chiusure dei ristoranti per lockdown erano state in parte risolti con un rafforzamento delle vendite per asporto, lavoro in cui peraltro era già specializzata una delle 4 attività di famiglia. Paradossalmente è stato un problema più facile da risolvere rispetto all'attuale. La pizzeria acquistata in primavera potrebbe essere costretta a chiudere. Stiamo facendo di tutto perché ciò non avvenga. Il Mamà l'abbiamo aperto il 20 di maggio di quest'anno, abbiamo fatto un'ottima estate e speriamo di non chiuderlo perché sarebbero danni ingenti economicamente per la nostra società. Abbiamo un affitto che continua ad andare avanti, dipendenti che devono essere pagati e mutui che non possono essere bloccati e dovremo fare di tutto per riuscire ad andare avanti. Su 32 dipendenti dei ristoranti di Roberto e Alberto, solo 4 non possono lavorare, apparentemente pochi, eppure, qui come per altre aziende, sufficienti a rappresentare un grosso problema. In questo caso, se non arriveranno dei sostituti, costringere i titolari a sacrificare una delle loro attività. E sulla questione tamponi e sulla eventualità di poterli fare anche all'interno dell'azienda per cui si lavora è intervenuta l'assessora regionale alla sanità Manuela Lanzarin. Ci risulta un po' di fila in qualche farmacia, però tutto sommato le cose sono andate bene. Vedremo inizio settimana, io credo che ci sarà molta più pressione domenica, sul lunedì o oggi anche sabato, perché chiaramente venerdì era anche il giorno di fine settimana, quindi probabilmente c'era una pressione inferiore, quindi monitoreremo molto bene oggi e domani e poi vedremo lunedì. Oggi noi abbiamo anche un sistema per cui se i medici del lavoro all'interno delle aziende fanno i tamponi possono inserirsi e iscriversi al portale, quindi possono anche fare subito l'inserimento nel portale, che è quello che serve ai fini Green Pass. Quindi noi su questo siamo pronti ed è già stato fatto anche, quindi non c'è nessun problema per noi. Noi vorremmo capire cosa succede, perché è chiaro che credo che solo la settimana prossima, inizio settimana prossima, si avrà il polso della situazione e capire effettivamente quanta pressione ci sarà e se il sistema riuscirà a reggere. Dopo una stagione a dir poco disastrosa, stiamo parlando della stagione sciistica, quindi degli impianti anche di risalita che si trovano anche sul nostro altopiano. Ricorderete che praticamente sono stati riaperti ad aprile, quando ormai non c'era più neve, quando ormai non c'era più nulla da fare, quindi una stagione disastrosa. Adesso pare che si possa ricominciare davvero alla grande, neve permettendo, e allora siamo andati un po' a sentire proprio sull'altopiano a Gallio nello specifico com'è la situazione, quali sono le prospettive insomma per questi lavoratori e queste lavoratrici.
L'autunno avanza a grandi passi incendiando le faggete, e invece i sempreverdi si preparano ad affrontare la stagione invernale. Qui fra poco arriverà la neve, adesso è ancora tutto molto spoglio, si vedono ancora gli schianti di vaie, si vedono ancora i lavori forestali, ma fra poco qui ci sarà la neve e i dubbi restano sulla stagione invernale, 50%, 75% per le seggiovie, non si sanno ancora numeri certi. La volontà dei paesi dell'altopiano, la volontà di chi lavora nel settore è quello di riaprire però prima possibile e in sicurezza. Ne abbiamo parlato anche con gli amministratori di questo territorio. E intanto speriamo che questo inverno sia come quello dell'anno scorso, quello passato, quindi con tanta neve finalmente da sfruttare quest'anno con l'apertura imminente degli impianti, fatto salvo che non cambi qualcosa, ma a questo punto ci auguriamo tutti, visto un po' il trend del coronavirus, che gli impianti appunto sciistici apriranno in grande stile. Poi se sia 70-50% per noi va bene lo stesso, perché l'importante è aprire, mettere in funzione i nuovi impianti, creare economia, creare posti di lavoro, quindi ci aspettiamo grandi cose da questa imminente stagione invernale. 50, 70%, 25%, che cosa conta in questi numeri a questo punto? Conta il fatto di salvaguardare inizialmente sicuramente i posti di lavoro, salvaguardare i costi fissi che ha la società delle Melette per gestire gli impianti. Lei, come tutte le altre società che gestiscono gli impianti sull'altopiano, ma io lo estenderei a tutto il Veneto, quindi mettere in sicurezza almeno i costi fissi e di gestione di tutti i nostri impianti, almeno da salvare questa stagione e da poter far sì che le società possano guardare al futuro con positività e speranza. Però se già al 75% fosse concesso questo dato, questo tipo di afflusso, questo tipo di capienza, sicuramente possiamo pensare anche ad un inverno roseo, un inverno che possa appunto portare soddisfazioni e gioia non solo economica ma anche turistica. E intanto il Green Pass sta bloccando anche il canile di Pove del Grappa. Andiamo a capire perché. Un sabato senza volontari, senza visitatori, senza adozioni per il canile sanitario di Pove del Grappa, stoppato da una burocrazia implacabile, targata Green Pass, che affonda le proprie radici nel caos normativo di questi giorni. Ecco che cos'è successo. Alla struttura è stato comunicato che, essendo il canile una struttura sanitaria, vengono applicate le stesse regole che valgono per gli ospedali e per la sanità veneta in generale. Per questo motivo i volontari e chiunque lavora nella struttura di Pove deve essere munito di Green Pass con vaccino, dato che non viene ritenuto sufficiente quello da tampone. Il numero dei volontari con il Green Pass vaccinale era inferiore al numero minimo di operatori che possono gestire la struttura e quindi il canile è rimasto chiuso. Gli operatori hanno anche incontrato il sindaco di Pove, Francesco Dal Monte, che si è adoperato per trovare una soluzione. Si spera nei prossimi giorni di poter risolvere il problema, ma questo sabato i cani, pur se nutriti e accuditi, non sono usciti dagli stalli e non c'è stato modo di potergli far fare due passi, una corsa, una coccola, come meritano anche queste bestiole in attesa di adozione. E un grande fine settimana, ci spostiamo a Castelfranco Veneto, dove tra ieri e oggi si è svolto il raduno del gruppo Alpini, tutti gli 89 gruppi della sezione di Treviso, il comune partner organizzativo, li stiamo vedendo che stanno sfilando, un evento che era stato programmato già l'anno scorso per celebrare il 90° anniversario di costituzione del gruppo di Treviso e il centenario della sezione trevigiana, che però è stato posticipato inevitabilmente, come tanti altri appuntamenti, a quest'anno, insomma appunto causa Covid. È stato presentato anche il volume 1930-2020, 90 anni di storia, che è stato presentato anche all'Arena del Teatro Accademico. Insomma oggi si vedono gli alpini in sfilamento e per tutta la giornata, una giornata dedicata proprio alle penne nere, la città di Castelfranco Veneto, dopo i discorsi che si sono svolti proprio alle prime ore di oggi delle autorità, appunto un'intera città, un'intera comunità che si sta stringendo attorno agli alpini. Si vedono anche proprio i sindaci, gli amministratori di tutti i gruppi, 89 ricordiamo gruppi della sezione di Treviso. Il comune di Castelfranco Veneto in prima
in prima linea e ovviamente tanta soddisfazione anche perché finalmente, un po' come è successo anche qualche settimana fa a Bassano del Grappa, sono tornati a sfilare, sono tornati a mostrarsi con tutto il loro orgoglio e tutta la loro passione i nostri alpini, le nostre penne nere. Quindi un momento davvero importante. Poi nei telegiornali di questa sera ci saranno i servizi appunto in cui noi riprenderemo e vi riproporremo queste bellissime immagini, vedete, distanziati, mascherina, quindi tutto in ordine, tutto regolare, una città che è stata invasa in maniera ovviamente pacifica da tantissimi alpini. Quindi poi, ecco, dicevo, questa sera nei nostri telegiornali tutte le immagini, tutte le emozioni che si sono vissute e si stanno vivendo in questa domenica a Castelfranco Veneto. Noi continuiamo e parliamo adesso di infrastrutture, cerchiamo di capire anche come si sta evolvendo la mobilità su ruote, appunto su gomma come si suol dire, oppure su rotaia. Andiamo nel Bellunese e vediamo com'è la situazione. Un questionario per saperne di più su cosa ne pensano gli iscritti su alcuni temi di stretta attualità, soprattutto per chi fa imprese in montagna. Le risposte raccolte da Confartigianato sono state consegnate alla provincia di Belluno affinché ne possa fare tesoro per la sua azione di programmazione. Gli artigiani vogliono soprattutto la banda larga, chiaramente c'è una richiesta di attenzione anche sulla viabilità interna, oltre poi ai grandi progetti come quello dello sbocco a nord. Perché la banda larga è così importante? Banda larga è così importante perché oggi non si può fare impresa prescindendo da un collegamento veloce con tutto il mondo. Ormai la sfida è questa, soprattutto dopo il Covid c'è stata la necessità di essere connessi e di abbattere tutte quelle che sono le distanze fisiche con questo mezzo che è davvero indispensabile, soprattutto in una provincia che ha parecchie difficoltà dal punto di vista della viabilità, tanto più importante. In effetti la copertura con banda larga sarebbe importante per oltre il 70% delle aziende che hanno risposto. Migliori collegamenti viari o ferroviari verso nord sarebbero fondamentali rispettivamente per il 45% e il 63%, mentre con quasi un 70% di risposte affermative ha suscitato interesse l'idea del treno delle Dolomiti. C'è una brevissima pausa, tra poco. E rieccoci in studio, abbiamo una notizia di cronaca. Un'anziana è stata salvata dai vigili del fuoco nel suo appartamento che era andato in fiamme. È successo la notte scorsa attorno all'1:40 in via Rio Torto ad Arzignano nel Vicentino. È stato evacuato l'intero condominio di 3 piani composto da 14 appartamenti. I residenti degli appartamenti dell'ultimo piano, che erano bloccati dal fumo, hanno trovato rifugio nei balconi, sono stati portati in salvo con l'autoscala. I pompieri sono entrati con un autorespiratore nell'alloggio in fiamme dove vive la donna, un 81enne, che è stata trovata priva di coscienza. Hanno iniziato le prime manovre di primo soccorso fino a quando è arrivato il personale sanitario. Intanto gli altri vigili del fuoco hanno cominciato le operazioni di spegnimento delle lingue di fuoco, appunto sono riusciti a contenere le fiamme e evitare il coinvolgimento dell'intero stabile. La donna è stata stabilizzata dai sanitari, è stata portata in codice rosso all'ospedale. Sul posto subito il sindaco di Arzignano, un tecnico del comune. Dopo un paio d'ore sono state ripristinate le condizioni di sicurezza, i condomini sono stati fatti rientrare negli alloggi. Comunque è stato inibito l'uso dell'appartamento, che è andato completamente bruciato, e di una camera dell'alloggio sovrastante quello incendiato, e sono adesso al vaglio le cause dell'incendio del rogo che è divampato nella notte, e soltanto dopo le 4 i pompieri sono riusciti a mettere tutto in sicurezza. E adesso invece parliamo
di edilizia e ristrutturazioni, perché a Padova ad esempio si è registrato un vero e proprio boom, grazie anche ai tanti incentivi di questi ultimi mesi, un boom di richieste agli uffici comunali che ha superato del 60% quelle degli anni precedenti. Ma vediamo. Boom di progetti edilizi a Padova. Grazie a incentivi e superbonus 110% si registra un più 60% di richieste in più rispetto all'anno precedente, un aumento sensibile. Se i dati si confrontano con quelli del 2019 si registra un 42% in più. Una spinta dunque all'ammodernamento della città, ad un efficientamento degli edifici senza un ulteriore consumo di suolo. Una trasformazione della città, quindi una grande vitalità economica attorno ai cantieri che vediamo in città, ma anche una trasformazione nel senso della transizione ecologica, perché tutti questi interventi sono sostanzialmente ristrutturazioni che comportano un efficientamento energetico, con la sostituzione della caldaia, con la coibentazione delle pareti, con l'installazione di pannelli fotovoltaici. Andiamo nella direzione di migliorare la nostra dotazione edilizia e quindi lavorare nel senso di una maggiore qualità dell'aria e di un minor consumo di energia, e quindi verso la transizione ecologica che anche Padova deve intraprendere con forza. Adesso andiamo all'ospedale di Bassano del Grappa, al San Bassiano, facciamo un primo bilancio dell'utilizzo e di come sta funzionando la nuovissima sala chirurgica ibrida che è stata inaugurata solo un paio di settimane fa ed è un vero e proprio gioiello per la sanità a livello regionale. Allestimento, collaudo, taglio del nastro. Da 2 settimane la prima sala operatoria ibrida angiografica per una struttura pubblica del nord-est lavora a pieno regime. In sostanza una sala ad altissima tecnologia che consente di effettuare contemporaneamente interventi chirurgici e esami diagnostici senza spostare il paziente. I margini di crescita sono ancora enormi. Intanto diamo il voto ai primi 15 giorni. Il voto è sicuramente positivo, 10 io direi, perché è una sala eccezionale che permette di fare molte più cose che rispetto a prima. In questi 15 giorni, in queste 2 settimane siamo riusciti a eseguire più di 30 interventi. Significa il 40% in più di interventi di chirurgia vascolare, oltre ad almeno 10 interventi eseguiti dai radiologi. I vantaggi sono per tutti, per i medici e per i pazienti che hanno tempi molto più brevi di ricovero e guarigione. La sala è il perfetto esempio di collaborazione pubblico-privato. L'associazione di imprenditori Helios Onlus del presidente Livio Serradura e della vice Alessandra Alban ha finanziato metà del 1,5 milioni di euro, un vero gioiello che ha già fatto la differenza in molti interventi. Ci si vede di più, quindi questi grandi monitor, questa definizione estremamente accurata dell'apparecchiatura. Un intervento particolare, probabilmente il primo intervento che abbiamo fatto, dove abbiamo utilizzato una protesi nuova per una particolare conformazione della aorta in questo paziente, ha permesso di posizionarla nella maniera corretta. Se non avessimo avuto la sala ibrida ciò non sarebbe potuto accadere. La precisione è assoluta, si possono gestire interventi al limite in completa sicurezza e con più equip contemporaneamente, ma non basta, si pensa già al futuro. Stiamo pensando a fine di ottobre di iniziare con delle procedure per quanto riguarda il varicocele e poi, come abbiamo detto all'inizio, iniziare a pensare a fare anche un centro di riferimento per quello che può essere il trattamento dell'emergenza emorragica, del trauma e via dicendo. Intanto cresce la curiosità mista a una sana invidia. Molti medici da altre strutture chiamano, si informano, visitano la sala, la vorrebbero anche loro. Però ancora per un po' Bassano rimarrà unica. Sono venuti già a vedere dei colleghi di province vicino. E insomma un vero e proprio fiore all'occhiello per il San Bassiano e la garanzia per tantissime persone appunto di avere a disposizione un macchinario d'altissima tecnologia. Adesso passiamo alla cronaca, perché è stato arrestato l'uomo che qualche giorno fa ha minacciato sui social il sindaco di Cittadella, che tra l'altro è appena stato rieletto. L'uomo è arrestato e deve scontare ancora 11 mesi. È stato arrestato dai carabinieri di Cittadella il 56enne che nei giorni scorsi via social aveva minacciato il sindaco della città murata Luca Piero Bon.
L'uomo pluripregiudicato era agli arresti domiciliari. I militari dell'Arma hanno quindi dato seguito a un provvedimento della Corte d'Appello di Venezia che ha preso la decisione dopo la denuncia ricevuta per le minacce al primo cittadino. L'arrestato dovrà ora scontare 11 mesi e dovrà rispondere anche di altri reati: resistenza pubblica ufficiale, evasione, inosservanza dei provvedimenti dell'autorità, furto in abitazione, traffico illecito di sostanze stupefacenti, tutti avvenuti negli anni precedenti. Non è il primo caso di minacce ricevute dal sindaco leghista. Prima del voto ad un 35enne è stato imposto il divieto di avvicinamento a Piero Bon. C'è una pausa, ci vediamo tra poco. Rieccoci in diretta. Violenza sulle donne, aumento di femminicidi, resta alta l'attenzione ed è proprio l'europarlamentare vicentina Alessandra Moretti che annuncia importanti novità in merito, ma sentiamo. Il Parlamento europeo vuole, di fronte alla strage quotidiana di donne vittime di femminicidio, il Parlamento ha annunciato che per la fine dell'anno promuoverà una legge europea contro la violenza sulle donne. Stop ai femminicidi, un drammatico fenomeno trasversale tra le fasce sociali che travalica i confini nazionali. Anche Vicenza si è mobilitata lo scorso mese per dare un segnale inequivocabile, sfilando in una marcia silenziosa con cartelli e striscioni, dopo la scia di tragedie che hanno interessato anche la nostra provincia. Importante venga dato un impulso energico per cambiare la situazione a livello normativo che contrasti la cultura della violenza. E siccome ci sono tante associazioni, tra cui lo sportello Donna Chiama Donna, che supporta, sostiene le donne vittime di violenza, io credo che ci deve essere un quadro normativo europeo per rafforzare la tutela contro ogni forma di maltrattamento e violenza. Iniziative e proposte promosse in passato hanno inciso marginalmente sulla diffusione dei femminicidi. È quanto mai necessario avviare e indurre al più presto una profonda trasformazione della mentalità e dei comportamenti. Sarà una direttiva che avrà un impatto forte su tutti gli stati europei, che dovranno quindi attivarsi in maniera concreta per rimuovere tutti quegli ostacoli che rendono ancora faticoso appunto il combattere la violenza contro le donne, a partire da un sistema educativo e culturale, dalle nostre scuole, che possa formare le nuove generazioni al rispetto reciproco. Numerose le iniziative di singole associazioni stanno cercando di produrre il cambiamento, sostenendo l'importante innovazione legislativa nazionale del Codice Rosso introdotta nel 2019, ma non bastano. Sono tutti strumenti, sono tutte formule che devono essere migliorate attraverso l'ascolto delle associazioni. Le associazioni lavorano sul campo, lavorano a contatto diretto con queste persone, vanno ascoltate, vanno supportati, ma soprattutto vanno aiutati i centri antiviolenza, le case che possono accogliere le donne vittime di violenza e i loro bambini. E a proposito di violenza sulle donne, a Mira, siamo nel veneziano, è stato aperto un luogo protetto e sicuro per accompagnare le donne appunto vittime di violenza, soprattutto in casa, alla denuncia. In provincia di Venezia più di una denuncia al giorno per violenza, abusi e maltrattamenti su donne e ragazze è l'allarmante dato che emerge in questi soli primi 10 mesi dell'anno e che vede complessivamente ben 400 soggetti deferiti all'autorità giudiziaria con a carico un provvedimento di allontanamento da casa o ammonimento. Tra questi quasi la metà i casi di reiterazione del reato. Il lockdown sicuramente non ha contribuito a tranquillizzare il fenomeno e noi invitiamo sempre comunque le vittime a avvicinarsi alle forze dell'ordine e ai carabinieri per denunciare i maltrattamenti subiti. Nel contrasto a questa escalation di violenza contro le donne, inaugurata una stanza tutta per sé, in nome dell'ufficio all'interno della caserma dei Carabinieri di Mira, è dedicato ad accogliere e a consigliare le donne vittime di maltrattamenti e violenze. E assieme alla collaborazione di personale qualificato verranno aiutate a esporre la loro violenza e denunciare i fatti subiti. Ed ecco la stanza.
Una bajour e poltroncine rosse, boccioli di rose alle pareti colorate di un confortante azzurro cielo per un ambiente riservato e protetto. Area fortemente voluta e realizzata da Sir Optimist Club del milanese Riviera del Brenta. Noi reperiamo quelli che sono i bisogni e diamo risposte adeguate in quello. Noi come club siamo particolarmente riconoscenti al comandante Massimo Andreozzi perché ha creato subito un spazio logistico, ci ha aiutati in tutti i modi. Oggi pomeriggio alle 16 nella Basilica di San Marco a Venezia il patriarca Francesco Moraglia celebrerà la Santa Messa, ma soprattutto inaugurerà il cammino di preparazione di quello che viene chiamato Sinodo dei Vescovi del 2023. Sarà un momento storico e solenne, quello di domani pomeriggio in Basilica San Marco. Alle 16 il patriarca Francesco presiederà l'Eucarestia che darà ufficialmente avvio al cammino della Chiesa italiana verso il Sinodo dei Vescovi del 2023. Don Marco Zane, dell'Ufficio Stampa del Patriarcato di Venezia, ci introduce al significato della celebrazione liturgica che, secondo le indicazioni di Papa Francesco, si terrà nello stesso giorno in tutte le diocesi italiane e più ancora in tutto il mondo. È un percorso di ascolto della volontà del Signore attraverso ciò che lo Spirito suggerisce alla vita delle comunità cristiane, che culminerà nella celebrazione del Sinodo dei Vescovi del 2023. La celebrazione, guidata da Monsignor Moraglia, sarà in presenza, ma ancora con posti limitati e contingentati a causa del Covid. Per questo motivo l'ingresso sarà riservato ad alcuni rappresentanti di ogni parrocchia, degli ordini religiosi e delle varie realtà diocesane, con l'obiettivo di garantire una rappresentatività completa di tutto il patriarcato. Tutti potranno comunque seguire la celebrazione con una diretta in streaming dalla pagina social del Patriarcato di Venezia. Aprirsi ad accogliere l'azione dello Spirito con quello stupore, quel senso anche di adorazione, di umile ascolto che sempre deve contraddistinguere il cristiano. Il secondo, fare in modo che ogni comunità possa approfondire il metodo appunto del discernimento dello Spirito in modo tale che sappia riconoscere, accogliere ciò che il Signore vuole per questo specifico momento storico. A Bassano si è celebrato il centenario del Milite Ignoto. È una giornata importantissima e, come ho detto nel mio intervento, non deve rimanere una giornata da dimenticare. Il Milite Ignoto è stato e rimarrà sempre il simbolo dei simboli, un corpo spogliato da un tragico destino dell'identità personale e col suo anonimato ha rappresentato e tuttora rappresenta l'elevazione del sacrificio individuale. La città di Bassano celebra la sua memoria, che diventa cemento identitario di un popolo che si riconosce in avvenimenti. È il nostro dovere a tutti i livelli, dall'insegnante della scuola elementare a noi istituzioni, a non far dimenticare i nostri giovani cosa i giovani del tempo di 100 anni fa hanno fatto per permetterci di essere tutti qui oggi. La cerimonia è iniziata in Viale dei Martiri, dove hanno avuto luogo gli onori al gonfalone alzabandiera seguito dall'Inno d'Italia e successiva marcia solenne e trionfante verso la caserma Cimberle Ferrari, seguita dallo scoprimento di una targa a ricordo dell'evento e deposizione di una corona e di 11 crisantemi per mano di una piccola che rappresenta la speranza e il futuro, per non lasciare nell'indifferenza la narrazione delle vittime. Ho la speranza che tutto questo non venga dimenticato e ho fiducia che fra 10 anni siamo qui a ritrovarci ancora a commemorare il Milite Ignoto. Un percorso di memoria che lega tutto il tessuto sociale dei valori civili che partono dalla famiglia, dove si creano le prime aggregazioni di valori importanti e dove viene trasmessa la storia alle future generazioni. Non possiamo ignorare più, non possiamo ritenerci ignoti o neutri, dobbiamo essere cittadini pronti, presenti, impegnati per onorare queste giovani vite.
E nel centenario del Milite Ignoto torna protagonista anche l'ossario di Bassano. Il Veneto e Bassano hanno un legame fortissimo con la storia drammatica e gloriosa del Milite Ignoto. Dai campi di battaglia del Pasubio, dell'Altopiano e del Grappa fino alla caserma Cimberle Ferrari, dove vennero custodite e onorate le salme recuperate dalle pietraie e cimiteri di guerra delle montagne vicentine. Ma Bassano è anche custode di molti militi noti. Oltre 5.000 caduti della prima guerra riposano nel tempio ossario, chiuso per molto tempo e riaperto di recente grazie a tante voci che si sono unite a quella di Rete Veneta in una battaglia per la memoria. Questa è un cruccio per tutti i bassanesi. La cosa incomprensibile è che era chiuso perché c'erano problemi di mancanza di documenti che ne permettessero l'apertura. Poi però quando c'è stata una sollevazione popolare, guarda caso, i documenti sono saltati fuori. Ora tutte le forze devono essere dirette nella medesima direzione per far sì che il tempio ossario rimanga aperto al pubblico anche in futuro. Noi faremo di tutto per tenere le porte aperte. Questo è indiscutibile. L'onorevole Racchella si è molto interessato ed è riuscito ad ottenere la riapertura, per cui non vedo perché riaperto adesso si debba chiudere fra un mese o fra 2. Adesso una festa grande per i 105 anni di Angelo Mazzariol, reduce della Seconda Guerra Mondiale, ma tra l'altro sopravvissuto ai campi di concentramento tedeschi. Che era mia mamma che diceva sempre: vostro padre fino ai 100 anni e vive per... Il secolo di vita Angelo Mazzariol ormai l'ha superato da un pezzo. Classe 1916, visibilmente emozionato, ha festeggiato 105 anni nella sua casa di carità di Villorba, assieme tra gli altri al gruppo Alpini di Cusignana. Nato nel pieno della Prima Guerra Mondiale, Angelo è un ex combattente della Seconda Guerra Mondiale. 7 anni trascorsi tra scontri armati, faceva parte della divisione Bergamo, impiegata in centro Italia, e prigionia nei campi di concentramento tedeschi dopo l'8 settembre 1943. È amico degli Alpini da diverso tempo e sino ai 99 anni ha anche partecipato alle gite del gruppo, fermandosi solo con la pandemia. I 105 anni li ha raggiunti lucidissimo e con una memoria di ferro, raccontano gli Alpini, che gli consente di ricordare molto bene tutto il suo passato. Adesso parliamo della giornata internazionale della povertà, un invito alla riflessione. Una domenica 17 come tante, ma non come tutte. Oggi è la giornata internazionale contro la povertà. A Vicenza operatori e volontari del sociale incontrano i cittadini in loggia del Capitaniato. Parte da Piazza dei Signori, dal cuore della città, una riflessione per aiutare gli ultimi senza tetto, chi ha perso tutto e non ha più nulla. Ci sono persone che gravitano nel nostro territorio che non per causa loro, ma soprattutto non per volontà, purtroppo sono prive di una dimora. I senza tetto perdono la residenza e quindi anche l'assistenza sanitaria. Per questo noi di Rete Veneta avevamo sostenuto una proposta di legge regionale firmata dal capogruppo del PD, Giacomo Possamai, per far sì che anche chi non ha più una casa possa ricevere ugualmente un'assistenza sanitaria da parte di un medico di base, che in tempi di pandemia è ancora più importante. Come Comune di Vicenza abbiamo anche recentemente approvato una delibera dove andiamo non solo a istituire quella che è la via fittizia, ma anche a definire meglio quelli che possono essere requisiti per le persone che sono della nostra città ma che per motivi amministrativi o per la mancanza di un'abitazione vera hanno perso la residenza. L'obiettivo è quello appunto di potergliela ridare, se hanno ovviamente dei diritti e dei requisiti ben precisi, perché l'assistenza sanitaria non può venire meno e ripeto, mai in questo momento abbiamo visto quanto importante possa essere. Oggi però con l'arrivo del freddo a Vicenza la priorità è dare un tetto a chi non ce l'ha. Per quelle persone che non per causa loro e non perché per scelta si ritrovano purtroppo in strada, dargli un tetto dove stare, soprattutto nel periodo invernale dove le temperature sono molto basse. E in quell'occasione, nel momento in cui possiamo anche agganciare queste persone, anche capire le motivazioni che purtroppo li hanno portate a vivere in strada, capire da dove vengono, capire per quale motivo sono nella nostra città e cercare ovviamente di riportarli a un loro
loro progetto di autonomia, perché se non sono per loro scelta in strada si possono essere aiutati per ricercare ovviamente di riportarli ad una vita normale. Muoviamoci per il diabete, al via la terza edizione della passeggiata per sensibilizzare alla malattia e soprattutto alla prevenzione. Sensibilizzare sull'importanza dello screening per il diabete anche attraverso una camminata al fine di promuovere la cultura della prevenzione nei confronti di una patologia molto invalidante e sempre più diffusa. È una malattia estremamente frequente e che riguarda almeno il 6% della popolazione, ma noi ipotizziamo che ci possa essere anche un sommerso di un altro 20-25% per un totale di un 8% della popolazione, come si è rivelato in altre aree d'Italia. Poi perché è una malattia estremamente grave, ma poi anche e soprattutto perché le complicanze possono essere prevenute almeno nel 50% dei casi, e questo si ottiene attraverso un lavoro di comunità. La camminata di circa 2 ore alla scoperta dei luoghi affascinanti della città raccontati dal Comitato Mura di Padova si svolgerà domenica 17. Ritrovo fissato alle 9 in piazza Portello, dove poter eseguire lo screening gratuito del diabete con il personale sanitario dell'ULSS 6. Poi la partenza per la camminata alle 10. La quota di iscrizione è di 10 euro. E invece a Belluno premiati diversi artisti in un'iniziativa dedicata a Dino Buzzati. Nel giorno della sua nascita, a 1 anno dei 10 lustri della sua scomparsa. Per ricordare Dino Buzzati, a Belluno sono stati premiati i vincitori del concorso per grazia ricevuta, concorso d'arte per esorcizzare un'epidemia. L'anno prossimo sono 50 anni dalla morte, e quindi questa mostra e questa specie di tentativo di coinvolgere i pittori di oggi sulla scia dei miracoli di Valmorel di Buzzati è una delle modalità con cui cerchiamo di risvegliare l'attenzione nazionale su questo 50° di Dino Buzzati. I premi sono stati assegnati da una giuria che ha voluto anche aggiungere, visto l'elevato livello artistico delle opere, alcune menzioni speciali. Buzzati ovviamente è un personaggio che per Belluno è uno dei grandi investimenti, assieme a Brustolone, assieme a Marco e Sebastiano Ricci, perché è un personaggio che nel Novecento ha saputo portare la letteratura, ma anche la pittura, ma tante altre sfaccettature ad un livello che non era solo quello provinciale, non era solo quello di Milano o dell'Italia, ma è arrivato ovviamente a essere parte del canone europeo. Un altro premio verrà assegnato al termine della mostra allestita a Palazzo Fulcis, grazie ai giudizi raccolti con delle cartoline che vengono consegnate al pubblico affinché esprima la propria preferenza. Quasi 300 persone hanno provato a giocare con gli stili di Buzzati, le parole di Buzzati, l'ironia di Buzzati, questa apparente semplicità come quella degli ex voto, del suo modo di scrivere, e appunto da mezza Europa, da tutta l'Italia sono approdati fino qua su alle porte e ai piedi del Dolomiti, quindi per noi è stata davvero un'esperienza importante che riqualifica sia Oltre le vette e sia aggancia questa tradizione, questa manifestazione che ormai con quest'anno è arrivata alla 25ª edizione, appunto a questo 50° che da tutto il prossimo anno coinvolgerà Belluno, ma anche mezza Italia, ma anche mezzo mondo, con gli istituti italiani di cultura all'estero con cui stiamo trattando per portare Buzzati da New York fino a Varsavia. E questo era anche il nostro ultimo servizio, grazie per averci seguito, ricordo gli appuntamenti con l'informazione di questa sera 18:50 TG Bassano e 19:15 TG Vicenza. A tutti voi un buon proseguimento di giornata, arrivederci.